Partina con 230.000 euro Coriacea Eh già, sogna esserlo, hai ragione, coriacea, bella parola Allora, cuffia, ci prepariamo? Sì Fai tu, ghigliottina Rai Rami Ghigliottina Ripartiamo da Rai Inizio Negozio Inizio Ghigliottina Ghigliottina Troviamo Rai Negozio Troviamo Martina un altro modo per scegliere Ad esempio Tra Bar E Oscar Bar Ghigliottina Oh, si è accesa la campionessa Scala Pala Scala Ghigliottina Non ti avvilire Marti, la cifra è ancora fantastica, c'è ancora una possibilità, Rai, negozio, bar, pala, contratto, contatto Contratto Contratto Con la R? Sì Ghigliottina Allora, le abbiamo trovate, un po' costose ma le abbiamo trovate, giocheremo per oltre 14.000 euro Rai, negozio, bar, pala, contatto E adesso come al decollo, contatto, un minuto, vai Marti, buona fortuna Allora, con la coda dell'occhio ho visto che hai scritto, non cosa tu abbia scritto Ti ricordo che fino all'ultimo, fino a che le parole saranno qua, fino a che le avrai a mente o sul tavolone luminoso Fino all'ultimo puoi cancellare, riscrivere, te lo dico, riguarda, studia, fai, io mi giro, ciao, mi godo la ghigliottina Dopo Torno, non sui miei passi, torno nella mia posizione, quella che deve essere Scusa Marti le spalle ma appunto è la mia voglia di giocare fino in fondo e quindi di non sapere mai Via la cuffia Marti, sistema la parola naturalmente coperta Oggi se non la so me ne devo andare, cioè Inciampammo la prima sera con una cifra fantastica, capello, capelli Capello, capelli Ricordiamola, erano più o meno, mi pare, 115 mila euro 115, me lo ricordo perfettamente Hai ragione Non mi posso sbagliare Rai, negozio, bar, pala, contatto, prego, fai tu Giro Fai tu, presenti tu Ah, e ha scritto? Sport Allora Rai Sport Negozio di sport Il famoso bar dello sport, mitico film Collino Banfi di cui mi parla continuamente la mia amica Desi Il pala sport e sport di contatto che adesso sono più bersagliati degli altri sport e che quindi non si possono praticare per via del covid La sapevo Il contatto è quello giusto, Martina ancora non ci crede, scioccata, non c'è trucco, capelli, capello, non c'è errore, non c'è, l'hai detto tu, non c'è il plurale Sport è sport, viva Rai Sport, il negozio dello sport, il bar dello sport, pala sport da riempire quanto prima, sport di contatto, il contatto è quello giusto Noi abbiamo scritto sport e tu hai scritto sport E andiamo a festeggiare Si festeggia Diventiamo un pala sport e qui è la verità con le prof Sempre lontani per sicurezza ma vicini idealmente Come affetto arriva la campionessa Ci siamo riscattati, bravissima Marti Eccoli qua, fuochi d'artificio per te, le nostre luci Grazie Caravaggio e tutte le squadre Allora, è finalmente, è finalmente, è finalmente sport Non ci posso credere Saluta mamma, tutte le amiche, basta prenderla in giro, è bravissima Lui è stata dalla prima sera, capelli, capello, sta a guardare il capello È arrivato lo sport per festeggiare